guardo dall'alto la vita farsi azzurra di dolore indolore non nera non grigia non perde il suo aspetto di fiore cangiante di stella che nasce ogni volta dal grembo di una notte nuova i look at my life from above while turning sky bluer and bluer from pain to pain not black or gray looking like an iridescent flower and a star being born each time from the womb of a new night is Grazie a tutti.